Sì, sì, mi sembra meglio perché così possono sempre avere il diritto di manifestare in luoghi diversi dal centro e dare la possibilità ai negozianti di proseguire con le proprie attività. E l'ordinanza di indossare la mascherina? Sì, serve, utile, importante. Penso che faccia benissimo a impedirle nelle piazze, sì. E il sindaco ha ordinato che ovunque si svolgessero i manifestanti abbiano la mascherina. Beh, sicuramente, obbligatoriamente mascherina. Sono pienamente d'accordo. Sì, sì. E che il sindaco abbia ordinato di indossare la mascherina ovunque si svolgano queste manifestazioni? In questo caso, diciamo in questo periodo, sono propensa, insomma, per questo. Ci vuole perché i dati sono un po' preoccupanti. Sì, sì, ci vuole. Praticamente un giorno sì, un giorno no, ci sono diciamo delle, chiamiamole manifestazioni, e quindi che dire, sono sempre prese di posizione difficili da fare e che creano sicuramente dei contrasti e dei malumori, però bisogna anche un po' capire insomma che vaccinarsi non è così sbagliato. Una manifestazione va bene, 2 manifestazioni va bene, 3 manifestazioni va bene, 10, 11, 12 manifestazioni significa ledere anche un po' le libertà di altri, quindi credo che sia una scelta difficile. Speriamo che duri il meno possibile e speriamo che la gente si metta a parlare.